che oggi, 2 giugno, macchine zero, bosco deserto. Oggi siamo anche più contenti perché ieri si è bombardato il Real Madrid contro il Borussia che ha vinto 2-0. Ora vediamo un po' se si vince anche noi oggi. Carichi, siamo carichi. Allora, dopo due giorni, dopo un giorno, ieri l'altro, come per incanto non si è trovato più un fungo. Siamo ritornati nei soliti posti, nemmeno uno, quindi non ci se n'è lasciato uno l'altro giorno e non c'è più rinato nulla e non si è perso nulla per la via. Ora siamo sulla strada a presa di culo. Si è aperta la giornata. L'unghia è meno nera, me la sono lavata, ma è ritornata nera. Eccolo qui. La monicuccia mi è venuta subito a rimorchio. Ha guardato e ha trovato un altro. Mamma mia. Bello. Malefico. Oggi è più dura, a parte si parte sempre piano, poi abbiamo sempre fortuna. Abbiamo provato a fare questa boscaglia lì, che non ci siamo mai venuti. Se ne è trovato uno mezzo sbrindellato qui. Ma va bene lo stesso. Lo levi te? Allora l'abbiamo visto insieme. No, l'ho visto prima io. No, col cacchio dico col cacchio. Prima io. Aspetta, sì, capa. No, lo sta. Aspetta. Così si rimette la macchina. Hai visto? Levalo. Sono un po' più sofferenti, strano. Beh, ha trovato un topino di nascita, ha detto, però questo non si prende, si lascia lì, ma vedrai. L'unica volta ce l'ho lasciato, non ce l'ho più ritrovati. E allora si levano. È piccino però. No, va lasciato questo, via. Questo va lasciato per forza. Tanto poi ci si ritorna. No, questo è un peccato, via. A riaprire noi. Oggi siamo partiti all'incontrario. Mi trova lei, non li trovo io. Vediamo. Ha lasciato il segno con bastoncini. I bastoncini li vedo. E fungono. Dimmi acqua, fuoco, fuocherello. Non l'hai visto? No, sì. Sì, eccolo qui. Sì. Oggi mi tocca fare il galoppino, il portaborse. Ah, siamo più da corsa. L'età incombe e la deve aver trovato bello, da come ha detto Mugna. Normale, senti. Sì, discreto, come normale. Vai. Mamma mia. Normale, ha detto. Parte la bastonata. No, pensavo fosse te. Guardate lì che fungo. Normale, ha detto. Bello. Bello. Volevo fare questo sentierino.
Guarda, da qua ce n'è uno staccato. Hannibal non può essere stato. Ma si vede benissimo, eh. È anche bello, guarda, ora ci passa sopra, guarda, proprio sopra! Basta. Prendilo te, vai. Questo è, boh. Che muscio? No, è bello. No, è di ora. Da dove cazzo è venuto fuori sto fungo? L'hanno perso. Ma chi l'ha perso? Chi c'è venuto? Oggi, oltre a essere durissima, dopo due giorni mi trovo tutti staccati, roba dell'incredibile. Guarda, anche questo è staccato. Ora dimmi te che cazzo di funghi trovo. Pigliamelo te per piacere, guarda. Non mi voglio nemmeno chinare. Figa, guarda. Ma è duro macino. Eravamo qui con il nostro Annibalino che si decideva cosa fare, cosa non fare, perché oggi proprio no, siamo veramente frastornati, non si sa dove andare. E poi siamo passati da qui. Quando meno te l'aspetti. Eccolo lì. Guardatelo. Levalo, vai. Ma. Ah, il gambetto frifri. Ah, è bellino. È bellino, cazzo. Ah, oh, no, Dio buono. È incredibile. Non si trova nulla. Siamo venuti in fondo al monte, al nostro posto. La macchina noi l'abbiamo forse un paio di chilometri in su di là. È incredibile. Mi sgomento arrivarci. Tutto di pettata. L'ho detto alla Monica, se si va nel nostro posticino almeno uno si trova. Guarda, non siamo ancora entrati subito, immediatamente. Guarda, non ci tradisce mai il nostro posto. Guardate che meraviglia. Guardate. Aiuto! Oh. Ah, vabbè, che meraviglia, bellino, via. Vai, levalo. Aspetta. Aspetta, voglio riprendere il moto da vicino. Ah, è bello. Vai, levalo così, è bello. Appoggialo in terra. Guardate questo che strano. Non sembra nemmeno. Non sembra nemmeno, come? Guardate, c'è una foglia, il sole che lo bacia. Anche prima ci siamo passati davanti e non l'abbiamo visto. Ma proprio baciato dal sole, guardate. Guardate che bello. Non si era visto. Baciato dal sole. E lo bacio anch'io. Bevi, amore. Ho due coccole. Oggi siamo demoralizzati. Non si trova nulla nemmeno a morire. C'ho piedi, non riesco più nemmeno a camminare. Meno male. La iena ne ha trovato uno, ma non cammino più. Mamma mia signora. Bello, sono a pezzi, non c'è un cazzo, nemmeno a morire. Abbiamo camminato come dei pazzi e l'altro giorno sopra la macchina. Allora, è così, sì, va bene. Frittura, vai, levalo, bella, bello.
boia, bello. Aspetta. Sì, beh, vai. Bella roba. Bello, Bello. Siamo stanchi? Lupino? Bellino, eh? Siamo stanchi, Lupino? Eh? C'è un riccio lì, eh? Annibale. Dove sei? Buttati giù. Siamo morti. Annibale. Andiamo. Andiamo. Bevi, amore, vai. Il nostro amore ha scavato. Ho detto, ma avrà trovato un fungo, e invece no, si è fatto il cuccino per riposarsi. Guardatelo, tesoro, sei stanco? Eh? Amore dolce, è sfatto, si è fatto una pettata come minimo di un chilometro, tutta in perpendicolare. Eccomi qua, mezzo morto, non ne vuol sapere di alzarsi. Guardatelo, morto. Ma correvi, correvi tanto, andavi in su e in giù, a destra, a sinistra. Eh? Annibalino. 7x4, 28, avrai al massimo 30 anni. Andiamo? Dai, andiamo, amore, su. Dai tesoro, andiamo! Ma che amore! Si è disintegrato, guardatelo. Amore mio, sei stanco. Ma non ti si può lasciare a casa solo. Come fai? Eh? Come fai? Un cane distrutto. Amore, andiamo! Andiamo, Annibale, dai! Il bambolotto si è riseduto un'altra volta, non ce la fa più, amore mio. Non ce la fa più, povera stella. Ora bisognerà stare una mezz'oretta fermi, perché proprio non ce la fa più, non c'è niente da fare. Non c'è niente da fare. È vero, tesoro? È proprio spappolato. Allora, bisogna aspettare una mezz'ora, piovicica. Senti, Tony, temporale.